10 5, 4, 3, 2, 1, vai! Accenna sinistro, sinistra 3, sinistra 3, stacca per sinistra 2, sporca, stacca. Destra 4, balla a scorrere, sinistra 4, sinistra 4, mantieni all'ottiena, mantieni all'ottiena. Accenna destro, 150, vai, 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 mantieni, vai, 150, a casa, dosso, destra 3, sinistra 3, scusa, sinistra 3, destra 3, 50, accenna destro, fra casa, 80, dosso, attenzione, stacca a destra 2, sporca, taglia, sporca, taglia. 80, accenna destro, vai, va, 50, accenna sinistro, vista, un po' la destra 3, taglia, la bascia, vai, destra 3, taglia, oh, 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 50, tra casa, accenna destro, per accenna sinistro, destra e sinistra. Sinistra 4, vai, attenzione, dosso pieno, vai, vai, dosso pieno, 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 andò. 80, sinistra 3, sinistra 3, attenzione, destra 2, catch work, destra 2, 2, 2, attenzione, oh, sinistra 4, per destra 3, tieni, 4, per destra 3, tieni, 3, tieni. 50, alla siepe, stacca sinistra 1, attenzione a casa, che non ti piace, sinistra 1, 50, sinistra 4, andiamo, si è andata così? Sì, sì, sinistra 4, 150, o palla sinistra 4, palla pieno, va, destra 5, per sinistra 5, attenzione all'acqua. Ricartella, centra sinistro, Cicanne, entra a destra. E mi ci importa tutto quanto, destra 5, scende, 200, Eigart, Orel, sinistra 4, corda, sinistra 4, corda, per destra 4, attenzione, sinistra 3, chiude, sinistra 3, chiude, andò. Destra 4, sinistra 4, destra 3, a casa, sinistra, roia, attenzione, sinistra, roia, destra 2, 2, sinistra 2, chiude, chiude. 50, destra 4, diventa 3, corta stacca, eh, 4, diventa 3, c'è non si vuote, dai, indotto, dai, indotto, dai, c'è non sinistro, destro, Sinistro, sinistro, destro, 50, orel, destra 3, destra 3, sinistra 3, o cartella Canelli, 80, destra 3, destra 3, sinistra 3, o primo cartella, tornante destro, tornante destro. 50, tornante sinistro largo, fallo buono, andò, vai, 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 continuo, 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 50, stacca, inversione destro, allarga, allarga. Sinistra 3, sinistra 3, destra 3, 3 per 3, accenno sinistro, 50, accenno sinistro, sinistro, destra 3, sinistra 3, apre, apre, 3, apre. 50, destra 3, tornante sinistro sporco, tornante sporco, 50, tornante destro sporco, destro sporco, intornante sinistro sporco, vai, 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 sinistro sporco, Destro sporco, tornante destro sporco, vai, 80, tornante sinistro, vai, falla cammina, tornante sinistro, vai, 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 manita dritta e vai, accenno sinistro, per tornante destro sporco, destro sporco, andò. Vai, falla cammina, vai, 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 tornante sinistro, tornante sinistro, 50, accenno sinistro, accenno destro, chissà, accenno destro, subito, tornante destro, sinistra 3, a cappella destra 2, attenzione sui sporco, destra 2, taglia, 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 tutti, taglia, tutti, taglia. 50, sinistro 2, 2, destra 2, apre, apre, 50, stacca, tornante sinistro, 80, accenno sinistro, destra 3, e 3, andò, chissà, cari piccoli, vai, vai, 50, accenno destro, 50, sinistro 3, al rail, destra 2, due tempi, tieni, noi, due tempi, due tempi, o primo, primo, o secondo, sinistra 5, 80, a pianto, destra 2, taglia, in sinistra 2, destra 2, in sinistra 2, ottenito, taglia, ottenito, 2, 2, 2, nato, voto, 100, con muovo, 2, a vista, o palo, chissà, sinistra 4, suddosso, 4, suddosso, accenno sinistro, 150, a pianto, a bascia tutto, dosso, destra 3, chiuso, attenzione, dosso, scompone, voto, non dà, su taglia, voto, non dà, su taglia, destra 3, chiuso, destra 3, chiuso, voto da ind, per sinistra 3, destra 4, e sinistra 3, in coppia, bivio, voto da in coppia, bivio, 3, 3, 150, vai, sinistra 4, a bascia tutto, sinistra 4, 50, a cappelluccio, sinistra 1, sinistra 1, voto da 1, 1, 50, a destra 3, in coppia, addosso, per sinistra 1, gira, attenzione, sta sinistra 1, attenzione, dei nero di sporco, voto da ind, voto da ind, 50, a destra 3, 3, diventa 2, taglia, voto da ind, accenno, sinistro, scendo, comprime, sinistra roi, gira, sinistra roi, gira, 2, voto da ind, voto da ind, descendo, destra 2, nato voto da ind, sinistra 1, subca, ricordate, sinistra 1, Tornante destro Tornante sinistro Andiamo, si è andato? Si, si Tornante destro Chi l'ha che botta fuori? Destro Sinistra 3 Accendo sinistro 100 All'immel Sinistra 3 taglia Sinistra 3 taglia Taglia, taglia A casa destra 3 Destra 3 100 Sinistra 4 Sinistra 4 50 Destra 2 E' 2 questa E' 2 O 3 Sinistra 2 E' un'altra E' un'altra Vai Ok Ciao a puttana Si è rotto il microfono E' and� D'accordo Noic E' un'altra Io Grazie.